... Sì, sì, si, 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 si. Sì, si, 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mattia, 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 Mattia Bando. Mattia Bando. Mattia, stai. Mattia, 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 Mattia Bando. Chiamalo. Mattia, guida. Mattia, Mattia, Mattia Bando. Mattia, Mattia Bando. Mattia Bando. Mattia Bando. Mattia Bando. Mattia Bando. Mattia Bando. Calmo, calmo, calmo Calmo Nico pure, bravo Conduci in diagonale, bravo Grande Nico Vai tu Matti, vai tu Chiamala Matti Vede, zero, zero, zero Zero Palla di merda C'è la calma, calma, calma Stai solo Stai solo Bravo, vede, bravissimo Cristian, bravo C'è pure Cristian aperto, Matti Buona Matti Mattia, c'è Cristian aperto, capito? Vai, capo Vai, capo Vai qui, lo spezzolo Vai, va di qua Buona Cristian Oh Ale, Ale, occhio un attimo la preventiva Tu stava dietro Nico, vai vicino Recuperata Nico, bravo Iago, usa il destro Te l'hanno donato Usalo Rimani qua, Fede Bravo, Nini Tranquillo, Feli Gira tutto Giriamo, Napo Vai, Napo Spingi Damiano Passo dietro Damiano Damiano, passo dietro Vai, Fede, vai tu Ale, copri pure Va bene, grazie Non la scelta Non la scelta Non la scelta Non la scelta Mattia, Mattia Nico, Nico Palla a Cristian Andiamo sotto Cacciamo subito Guarda di qua Nico, Nico vai sopra Vieni, matti, incontro Vieni, incontro Stai lì Guarda Nico subito Nico subito Ti stai Di qua Di qua Di qua Ale Buona Vieni, Matti Vieni qua Nico è lungo Matti, Matti Se ce la chiede in profondità Una minua Sui piedi Ok Vieni qua Mattia Vieni, Matti Vai lungo Nico Tranquillo Vicino Combina davanti In piedi In piedi, Mattia Recupero Bravo Oh, è fatta È fatta Recupera, Matti Recupera, Nico Guadagna tempo Felì Bravo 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 andiamo a calcio sempre, un'azione la vedo, ma se può, pure te, se ti accendi, va da qui si fa, non so, non so, non so, non so forte Mattia Gira, guida, bravo, vai di sopra Siamo arrivati, siamo tutti collegati Era come? Ha preso il palo quello dentro, come ti dicevo io, capito? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.